Musica Il nostro cibo ci dà forza, questo tutti noi, insieme, musulmani, indi, cattolici, cotti, evangelici, ma fratelli, figli dello stesso Dio, che vogliamo vivere in pace, integrati. Musica O croce di Cristo, ti vediamo ancora oggi nel nostro Mediterraneo e nel mare Geo, divenuti un insaziabile cimitero, immagine della nostra coscienza insensibile e narcotizzata. Musica Musica Musica